Basta, è passato 6, non esci più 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 Non parte più neanche il Leo Dovevamo tagliare che rompe le spalle Quella che c'è giù lì a metà che ti tocca fare il giù sotto dopo di ruzzare a salire Bisogna tagliarla, fa niente, dai prossimo giro E' un po' più mersuria poi E' un po' più mersuria poi E' un po' più mersuria poi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.